ciao ragazzi abbiamo fatto una sorpresa alla soffi l'abbiamo portata a mirabilandia adesso vediamo la sua faccia dove e andiamo siamo a mirabilandia adesso entriamo ci vediamo dopo ciao adesso stiamo entrando nel parco bellissimo adesso andiamo a vedere gli spettacoli ecco qua è chigata è tipo gancia di binario e poi parti fighissimo e se arrivano eccoli eccoli qua guarda come si bagnano madonna mia la giostra insieme alla zia e la soffi guarda come è tranquillissima ma è proprio ma piano piano non avere paura la più grande area dedicata al mondo dei dinosauri mai costruita da un parco di libertà chiunque ok va benissimo ok va benissimo ok daffi ok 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 L'abbiamo fatta! Siete bagnati? Come è andata Sofì? I capelli, sono bagnati i capelli Tutti, non tutti E te li sei bagnato Stiamo già sedendo per le macchine E poi rifacciamo un'altra volta questo Ok, stai divertendo? Sì Bello? Sì Ciao Siamo allo spettacolo dell'Ovo Esatto Una bellissima giornata oggi Dai, ci stiamo divertendo A dopo, vi facciamo vedere un pezzo dello spettacolo Ciao E mettete tanti like Vai Dì Lasciami gridare Grandi Grazie Che l'abbiamo fatta La mia invenzione è stata fondamentale Per portare fuori la grande pista Siamo arrivati in un certo momento Per l'ultimo giro E entri La mia creatura mostruosa No, abbiamo bisogno di cresce mostruose Perché abbiamo coraggio di uno Direttore Non mi basterà Guarda che c'è già Prontissima carica Per battermi Pronta ad entrare da questa parte Vi faccio vedere io Giusto per essere puntigliosi E allora Forza di alto momento Di presentare La mia seconda Creatura mostruosa Non ci posso credere Non è possibile Non ci posso credere Non è possibile Non è possibile Noi non abbiamo perso E tornerò Certo che tornerò Tornerò con una nuova E potentissima invenzione Anche se purtroppo Per il momento La vittoria è tutta nostra Ebbene Grazie a tutti Possiamo Questa è vera Di parte da Hot Wheels Pera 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 E' arrivato il momento Di conoscere Lo stunting Di Hot Wheels City Iniziamo Pera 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 Così, meglio di lui e senza raccomandazioni, potete entrare dentro dei vostri Simone! Continuiamo a farlo conoscere anche un po' di storia di lui, il principio è un'auto, un po' anche insieme a Simone! Vinto! Continuiamo con la bella tuta rossa, la stessa che ci ha fatto, con il kit della piovra, la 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 piovra che si chiama Matteo! Continuiamo con il sindaco della città, Alessandro Veghi! E l'altro tre, Davide Maroni! Vai a votare qui, il creatore nostro, Zettone! Guardiamo la risposta, infatti, in primo con il suo pote, Roberto! Ecco lo squalo, Davide! E il gorilla, Mario! In tre minuti entra i nostri motociclisti, tocca a voi, tutti insieme, tutti piedi, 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 su, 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 su! Perché finalmente si fa festa! Buon altro momento, celebrate il vincitore, bravare! E oggi, il nostro Stan Bucking! Los Angeles Records! Tutti insieme pronti a farvi sentire la nostra voce! La scatiamo, la scatiamo! La scatiamo! Il progetto è un momento giustanzana, da adesso e poi! Marco Ciali! Questo è quello che è Riccardo! La nostra azione controlla da Luca Gerardi che dice, Dando quegli effetti specializzati, ma Inizio Gert, Aguorale maestro! Quanti! Con le mani, con le mani, con le patrolli! Eh sì, oggi è un mondo speciale e noi vi vogliamo salutare in un modo speciale che sono voi, vedete, arriva alla tua parte e noi sono 12, 12 anni di vita, ma sono sopra tutti i più vicini al mondo e sapete perché, guardate un po', su, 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 eccoli e noi lo sono, i raggiunti di Foguist City! E se siete, siete così sposati per noi, anche per me, un bel urlo tutti insieme, 1, 2, 3! E' un po', non sono ancora più di più, 1, 2, 3! Ancora 1, 1, 2, 3! E' un po' di più, anche per noi, siete qui, nel nostro cuore, raffinate tutti insieme! Le mani, le mani, le mani, una volta, una volta, corte, corte, bravi, bravi! E noi gli rafforziamo, ammo tutti, bravissimi! e visto che festeggiamo 25 anni del nostro Sam Show 30 di vita di Mirabilandia Porta fortuna urlare, tutti insieme Buon compleanno Mirabilandia Pronti? Buon compleanno Mirabilandia Tutti i loro che voi oggi sono i ragazzi di Rottorio al mondo i ragazzi di... Buon compleanno Mirabilandia Buona giornata a tutti Ci vediamo Bravissimo Pugnò per la festa Pugnò per la parentina a tutti La ricordiamo noi La scendiamo di fuori Il nostro shop Da postare